Il Friuli Venezia Giulia resta in zona bianca, ma aumentano i numeri dei ricoverati tra terapie intensive e altri reparti. Il report dell'Istituto Superiore di Sanità segnala l'aumento di nuovi focolai in regione, RT sotto la media nazionale. Visite ai parenti in ospedale solo con il Green Pass e grazie a un innovativo totem digitale. L'ospedale di Udine avvierà settimana prossima la sperimentazione di una nuova tecnologia per verificare l'accesso dei visitatori. 3,3 milioni di euro l'ufficio scolastico dalla giunta regionale prende vita il pacchetto scuola, soldi per il personale ATA, professori e le strumentazioni per far fronte alle esigenze legate alla pandemia. Presentata la 27esima edizione di Friuli Doc, al via il 9 settembre, festeggiamenti anche per il compleanno di Udine, la festa della patria del Friuli, Green Pass obbligatorio nelle vie della festa, controlli a campione. Martedì la decisione sulla richiesta di ammissione all'eccellenza della Manzanese, il DG della Pro Gorizia sta con Fabbro e dice scelta responsabile, se dovesse essere eccellenza non mi scandalizzerei. Buonasera e ben ritrovati a un nuovo appuntamento con l'informazione di Telefriuli. Aumentano i posti occupati in terapia intensiva e aree mediche, ma il Friuli Venezia Giulia resta saldamente in zona bianca. Sono questi i dati che emergono dal monitoraggio settimanale dell'Istituto Superiore di Sanità, che però certifica come 17 regioni su 20 siano ora a un livello moderato di rischio e tra queste c'è anche il Friuli Venezia Giulia. Terapie intensive occupate al 7% e aree mediche al 4%, con dati triplicati nelle ultime 2 settimane, ma ancora sotto la soglia di rischio. Il Friuli Venezia Giulia si conferma in zona bianca con un indice RT che resta sotto l'1 nonostante l'aumento del 30% dei nuovi casi certificato dalla Fondazione Gimbe. Nel report settimanale del monitoraggio dell'Istituto Superiore di Sanità, la nostra regione entra nel novero di quelle a rischio moderato, ben 17 sulle 20 italiane. Diminuisce a livello nazionale l'indice RT, nella settimana precedente era 1,01, ora 0,97, tornando sotto l'1 dopo 6 settimane. Per quanto riguarda la nostra regione il livello è a 0,95. Come detto però si alzano i numeri dei ricoveri. Nello scorso monitoraggio le terapie intensive erano al 6% e le aree mediche al 2%, ora rispettivamente 7 e 4. Aumentano anche i nuovi focolai da 105 a 124 e i casi non associabili a trasmissioni note da 243 a 289. Confermata l'assoluta prevalenza della variante Delta su tutte le altre. Il 99,7% dei casi appartiene all'ex indiana. A livello nazionale è calata anche l'incidenza sui 100.000 abitanti da 77 a 74. Nella nostra regione però maglia nera a Trieste che ha superato quota 100 casi. Ed ora vediamo i dati dei contagi, sono 138 le nuove positività emerse nelle ultime 24 ore a fronte di 4.086 tamponi molecolari e 3.703 tamponi rapidi antigenici. Nella giornata di oggi non si sono registrati decessi, sono 13 le persone ricoverate in terapia intensiva, 53 quelle ospitalizzate negli altri reparti. Dall'inizio della pandemia sono 111.267 i contagi registrati nella nostra regione. Dei totem consentiranno a chi è dotato di Green Pass di accedere alle strutture sanitarie per visitare le persone ricoverate. A fare da apripista sarà l'ospedale Santa Maria della Misericordia di Udine, dove la nuova strumentazione sarà introdotta dalla prossima settimana. All'ospedale Santa Maria della Misericordia di Udine arrivano i totem per scansionare i Green Pass, grazie ai quali accompagnatori e visitatori da malati potranno accedere alla struttura sanitaria. La loro installazione è prevista per la prossima settimana e consentirà di contenere l'impiego di personale per i controlli. Abbiamo pensato a una possibilità diversa da trovare all'ingresso dell'ospedale, quindi ai varchi, al padiglione 1, padiglione di 15, ai grossi diciamo, padiglioni, un dispositivo che lega il QR code, in modo che poi le persone con un ticket che viene dato da questa macchinetta potessero accedere nei reparti. I dispositivi dovrebbero arrivare dalla prossima settimana e comunque sarà il Santa Maria della Misericordia a fare da cavia. Sì, faremo da apripista e poi se poi il sistema funziona lo potremo esportare anche negli altri ospedali, in altri presidi ospedalieri SPOC.
Perché in questo momento per accedere alle strutture sanitarie, soprattutto per i visitatori, è necessario avere il Green Pass. Sì, stiamo parlando sempre di visite ai pazienti che sono ricoverati, no? Quindi solamente questo qua è l'ambito, no? Per accedere invece, per fare visita ambulatoriale, per accedere a fare altre cose, naturalmente non utilizzeremo questo metodo, ma andremo avanti sempre come abbiamo fatto fino adesso. L'azienda sanitaria universitaria Friuli Centrale assumerà attraverso le graduatorie in vigore 197 infermieri e 16 tecnici della prevenzione nell'ambiente e nei luoghi di lavoro. Le assunzioni, ha spiegato l'assessore regionale Riccardo Riccardi, rispondono alle necessità di personale dell'ASUFC sia attraverso stabilizzazioni sia tramite nuove assunzioni. 393 aspiranti matricole oggi hanno affrontato il test ingresso alla facoltà di medicina nella sede dei Rizzi dell'Università di Udine. Per diversi studenti chimica è stata la parte più difficile da affrontare nel test. 393 aspiranti medici hanno scelto Udine come sede universitaria dove vorrebbero frequentare il corso di laurea in medicina. 150 i posti a disposizione, di cui 2 riservati agli stranieri. Meno della metà riuscirà a centrare l'obiettivo. È stato un test tosto, penso sia andata bene. Le domande di chimica e matematica erano abbastanza difficili, ma ce l'ho messa tutta e spero che il mio impegno sia ripagato. Abbastanza, la parte di chimica un po' più difficile delle altre. La seconda volta che lo provavo io e sono entrata a medicina l'anno scorso, solamente che sono finita al Sud Italia e quindi per provare a spostarmi ho rifatto il test e diciamo che aver fatto un anno all'università sicuramente mi ha aiutato molto. È un test questo secondo te utile per accedere? Onestamente penso che sia utile anche perché comunque ad oggi in Italia formare un medico costa tanto, quindi penso sia necessario fare una schermatura generale sia sul piano economico sia sul piano funzionale, perché penso sia inutile dare ingenti quantità di denaro nel momento in cui non si è consapevoli del risultato. Ha senso secondo me mettere una soglia per riuscire appunto a diventare medici. Seconda volta che ci provi? Sì, seconda volta. Ho fatto comunque un anno di biologia, quindi molti argomenti li avevo rivisti molto meglio tramite appunto i corsi che abbiamo fatto. Via libera della Giunta regionale al pacchetto scuola, una serie di misure che garantiranno 3,3 milioni di euro all'ufficio scolastico regionale. Via libera anche al regolamento con cui verranno supportati gli interventi negli appartamenti privati ad uso turistico. Con il via libera odierno la Giunta regionale ha approvato il pacchetto scuola dal valore di oltre 3 milioni di euro di risorse che, attraverso il protocollo già presentato ai sindacati, andranno all'ufficio scolastico regionale. 1,3 milioni serviranno per il personale ATA, 320.000 euro per i docenti di sostegno, 150.000 euro rispettivamente a scuola in ospedale e supporto amministrativo, 750.000 euro per i tecnici informatici, 440.000 euro per la didattica digitale e 100.000 euro per i patti di comunità. Con il risparmio dei 3,3 milioni e i fondi ministeriali si potranno quindi finanziare le ore extra del personale docente. Dopo lo sforzo che è stato fatto dall'ufficio scolastico regionale, con questi 3 milioni andiamo a risolvere tutta una serie di criticità che nel corso degli incontri che abbiamo avuto quest'estate sono stati messi in evidenza dalle scuole, dagli enti locali, dal sindacato rispetto alla carenza di personale che garantisca classi non numerosi o anche semplicemente la creazione di classi all'interno di alcuni istituti. La Giunta ha dato inoltre il via libera al regolamento per i contributi per ristrutturare gli appartamenti ad uso turistico. Il bando uscirà ad ottobre e prevede un sostegno da un minimo di 10.000 euro a un massimo di 20.000 euro per complessivi 5 milioni nel prossimo triennio. Ancora una settimana e poi si scoprirà il nome del nuovo direttore di Promoturismo Friuli Venezia Giulia dopo la conclusione del contratto di Lucio Gomiero. L'assessore regionale Bini si limita a un identikit, ma esiste un nome designato. Stiamo lavorando, prossima settimana ci sarà qualche novità. Sergio Emidio Bini, assessore regionale con delega al turismo, non si sbilancia su chi sarà il nuovo direttore generale di Promoturismo FVG, preferisce limitarsi a un identikit anche se qualche nome già circola. Procedendo con ordine, Bini ha comunque voluto ringraziare Lucio Gomiero, il cui rapporto si è concluso il 31 agosto scorso, scelto nel 2018 con un obiettivo preciso, ovvero, spiega lo stesso Bini, quello di riorganizzare Promoturismo, e in questo senso ha svolto un lavoro egregio. Ora, ha aggiunto l'assessore, vogliamo costruire
costruire una squadra dove ognuno ha le sue competenze, con un organigramma preciso e specifico, con l'obiettivo di far crescere e potenziare la squadra. Sul possibile identikit, l'unico elemento che Bini fa trapelare è che sarà una risorsa umana interna. Quando si ha la fortuna di avere dei manager e dei tecnici qualificati come la Regione ha, spiega, in primis bisogna fare squadra con loro. Se l'assessore non vuole spingersi oltre, del resto non è raro che chi entra papa nel conclave poi esca cardinale, il nome al momento più papabile è quello di Antonio Bravo, direttore centrale delle attività produttive e turismo, che in questi anni ha lavorato a stretto contatto con l'assessore. La conferma potrebbe arrivare già nella riunione di giunta della prossima settimana, serve però ancora un po' di pazienza. Intanto ci sarà l'interim da parte del direttore amministrativo Pierluigi Zulianello. Riprende dopo la sosta estiva l'attività del Consiglio regionale con le riunioni delle commissioni. Abbiamo chiesto al Presidente Piero Mauro Zanin quali siano i primi temi che il Consiglio affronterà. L'attività del Consiglio regionale riprende dopo 10-15 giorni di pausa. Tanta carne al fuoco, si cominciano a riunire soprattutto le commissioni. Sì, in questi giorni si stanno riunendo gli uffici di presidenza delle commissioni che organizzano i lavori nel mese di settembre per preparare i provvedimenti che andranno in aula. Il primo consiglio obbligatorio è previsto per ottobre, il 1° ottobre, stiamo valutando se farne anche uno tra fine settembre o subito dopo le elezioni. Credo che però questa seconda opzione sarà quella più seguita nella conferenza capigruppo che convocherò nei prossimi giorni, per evitare tensioni all'interno del Consiglio dal punto di vista elettorale, visto che ci sono delle scadenze amministrative. La canna a fuoco è molta, abbiamo attività relative a una legge di sostegno alle agenzie turistiche, c'è la legge sulla famiglia dell'assessore Rosolén, c'è attività per quanto riguarda gli enti locali, l'ambiente, insomma ci sono provvedimenti anche consigliari che prossimamente dovremo portare all'attenzione del Consiglio regionale per fare in modo che in queste leggi e con la finanziaria 2022 si mettano in atto tutti gli strumenti necessari per poter ripartire economicamente e socialmente dopo la crisi pandemica. E quindi un Consiglio regionale impegnato per la terza ripartenza del Friuli-Venezia Giulia. È stato presentato questa mattina il progetto di riqualificazione per 68 alloggi ATER a Lucinico, alla periferia di Gorizia. L'opera del valore di 4 milioni di euro sarà realizzata grazie alle agevolazioni fiscali sull'edilizia e permetterà di migliorare la sicurezza dell'area a partire dalla rimozione dell'Eternit ancora presente. Saranno 68 gli alloggi delle case ATER di Lucinico ad essere oggetto di un ampio intervento di riqualificazione. Il progetto, che coinvolgerà 2 palazzine di fine anni 70 in via Marega, è stato presentato questa mattina dallo stesso presidente dell'azienda di Gorizia, Fabio Russiani, che insieme ai tecnici ha elencato gli interventi in programma nei prossimi 2 anni. Grazie al superbonus 110% e altre misure per l'edilizia, ATER potrà così investire circa 4 milioni di euro, facendo passare la classe energetica da F ad A. Prevista anche l'installazione di un impianto fotovoltaico, nonché il rifacimento di quello idrico. Saranno inoltre rimosse le presenze di amianto. Soddisfazione espressa anche dal sindaco Rodolfo Ziberna. Si smitizza le case popolari di una volta, perciò un appartamento di bassa qualità su appartamenti già esistenti porta a un'elevatissima qualità e un grandissimo risparmio energetico. 68 famiglie avranno perciò un appartamento migliore. Udine celebra la sua terra e le sue tradizioni nella 27esima edizione di Friuli Doc, che si svolgerà dal 9 al 12 settembre. Per accedere alla kermesse enogastronomica sarà necessario essere dotati di Green Pass. Cade in corrispondenza con il 798esimo compleanno della città di Udine la 27esima edizione di Friuli Doc, che si svolgerà dal 9 al 12 settembre. Tra i protagonisti vi sono le Proloco del Friuli, 18 osterie cittadine, stand gastronomici della Stiria e dei pescatori di Trieste e i ristoranti udinesi. Gli accessi a Friuli Doc ricalcano lo schema del 2019 ed è necessario essere dotati di Green Pass. Le forze dell'ordine effettueranno controlli a random. Il comune ha messo a disposizione Sala Iace per chi intende vaccinarsi. Sala Iace è un luogo in cui si potrà fare la vaccinazione e grazie all'azienda sanitaria, grazie al vicepresidente della regione Riccardi, diamo questa possibilità a chi vuole vaccinarsi senza prenotazione. La Kermesse prevede eventi dedicati alla lingua friulana e alla cultura, grazie anche alla collaborazione con l'Università di Udine e la Fieste de Patrie dal Friul. Il richiamo di tante realtà che convergono qui nella nostra città sono un elemento forte per qualificare i nostri prodotti e dico anche la nostra identità.
Friuli Doc si conferma una delle 4 manifestazioni più importanti della regione, ha evidenziato l'assessore regionale Bini, sottolineando che Udine nel periodo estivo ha raggiunto il record di presenza di turisti stranieri. Record per quanto riguarda le presenze di austriaci in primis, ma anche i turisti italiani sono aumentati e i numeri che caratterizzano le presenze sono superiori al 2019. Dopo quasi 3 anni in Friuli, il generale Alberto Vezzoli ha ceduto il comando di una delle brigate Alpina Giulia al parigrado Fabio Maioli. Questa mattina alla cerimonia a Udine. Passaggio di consegna ai vertici della Giulia tra il generale di brigata Alberto Vezzoli e il parigrado Fabio Maioli questa mattina a Udine. Nel chiostro cinquecentesco della caserma di Prampero, dopo quasi 3 anni in Friuli, il generale Vezzoli ha ceduto il comando di una delle brigate più prestigiose dell'esercito. Durante il periodo trascorso alla guida delle Penne Nere della Giulia ha condotto la brigata per la prima volta al comando dell'operazione Strade Sicure a Roma e per la 5ª volta in Afghanistan in conformazione Multinational Land Force per la missione NATO Resolute Support. Il generale Maioli, che ha da poco lasciato l'incarico di capo di Stato Maggiore del Comando Truppe Alpine di Bolzano, ha espresso profonda gratitudine al comandante delle truppe alpine per l'onore dell'incarico assegnatogli di comandante della Giulia, fiero di rientrare nei ranghi della brigata in Friuli dopo le assegnazioni precedenti in Alto Adige e in Veneto. Le notizie di cronaca: versa in gravi condizioni un idraulico di Verzegnis di 39 anni che questo pomeriggio è caduto da un'altezza di circa 7 metri mentre stava eseguendo dei lavori di manutenzione nel suo paese. L'uomo, titolare di una ditta che ha sede a Verzegnis, è stato trasportato in volo all'ospedale di Cattinara dove è ricoverato in prognosi riservata. Un furto con destrezza con l'aiuto di un complice mentre effettuava un rifornimento di carburante, così è stata sottratta una somma di denaro in un distributore di Viale Treviso a Pordenone. Mentre un uomo faceva il pieno, l'altro si è avvicinato alla zona della cassa arraffando i soldi senza sospettire il benzinaio. L'uomo ha poi saldato il rifornimento del complice e se n'è andato. La scoperta del furto è scattata la segnalazione alla polizia che attraverso le immagini della videosorveglianza è risalita al ladro. Si tratta di un pregiudicato residente del Pordenonese. I poliziotti hanno anche recuperato il denaro. Un 69enne di Trieste, Emanuele Laghi, è morto poco dopo il ricovero in ospedale. Ieri notte, per le gravi ferite riportate, un incidente stradale accaduto in Corso Italia nel capoluogo giuliano. Il pensionato stava percorrendo la via a piedi portando la sua bici quando è stato travolto da un motociclista. È stato rianimato sul posto e portato d'urgenza al nosocomio dove è deceduto. La dinamica resta da chiarire dal vaglio della polizia locale. Miracolato un cittadino romeno di 30 anni che questa mattina si è schiantato con l'auto contro un crostone lungo la regionale 14 a Duino Aurisina. Violento l'impatto, tanto che la macchina ha perso parte del motore. La fuoriuscita autonoma non ha coinvolto altri mezzi. Disagi per il traffico. Sul posto l'ambulanza, l'automedica, i vigili del fuoco e i carabinieri per i rilievi. Una donna di 80 anni è rimasta intossicata a seguito di un incendio divampato la scorsa notte a Trieste. Avrebbe lasciato una candela accesa. Tutto il condominio di 6 piani è stato evacuato. Inagibile l'alloggio della pensionata. Si è tenuto il taglio lamiera della prima di 2 navi della nuova classe a gas naturale liquefatto che Fincantieri sta realizzando per Princess Cruises. La nave verrà realizzata a Monfalcone, mentre le operazioni di oggi si sono svolte a San Giorgio di Nogaro. Le 2 navi saranno le più grandi realizzate in Italia, con 17.000 tonnellate di stazza. Potranno ospitare 4.300 passeggeri. Successo per la Tasting Academy del Consorzio Tutela Vini Friuli Colli Orientali e Ramandolo, con l'accesso alla nuovissima sala di quasi 500 persone tra appassionati e professionisti. La Tasting Academy del Consorzio Friuli Colli Orientali e Ramandolo ha aperto le sue porte a tutti gli appassionati e ai professionisti. Dopo un periodo di pianificazione, la sala è stata dotata dell'equipment specifico per annoverare il titolo di Tasting Academy. Questa struttura nella Villa Nachini Cabassi a Corno di Rosazzo ci permette
con 4 dispenser da 8 bottiglie ciascuno, di poter presentare i vini della nostra denominazione, grazie anche all'utilizzo di un monitor multimediale con cui possiamo fare delle presentazioni mirate, dando non solo le caratteristiche dei vini, ma parlando soprattutto del territorio, con un dettaglio che grazie ai nostri tecnici arriva fino alla vigna. 495 le persone che sono entrate a degustare, tutte guidate, i 32 vini contenuti nei dispenser provenienti da diverse zone della denominazione. 410 persone provenivano da fuori regione e 240 dall'estero. Il potenziale della struttura sta dimostrando di avere un vero e proprio peso economico ed avere anche un'importante ricaduta turistica per il Friuli Venezia Giulia. Ed ora andiamo ad Aquileia, spettacolare intervento per la rimozione acrobatica di 6 cipressi malati dal cimitero degli eroi, per cui è stato necessario utilizzare l'elicottero. Vediamo. Continuano le operazioni di restauro e preparazione della città di Aquileia per il centenario del Milite Ignoto. All'interno del cimitero degli eroi si è reso necessario l'abbattimento di 6 cipressi ormai compromessi. Vista l'impossibilità di accedere all'area dall'interno e per la presenza di numerosi monumenti, spiega il sindaco Emanuele Zorino, è stato effettuato un intervento con il supporto aereo di un elicottero. Sono serviti 3 giorni e 9 arboricoltori tree climber esperti, di cui uno dal Belgio, per terminare l'opera. Questa mattina, dopo un briefing con il pilota tecnico elicotterista e la squadra dei tree climber, sono stati eseguiti gli interventi di rimozione. I cipressi abbattuti saranno per quanto possibile impiegati nel restauro della stazione. In questi giorni infine è prevista anche la sostituzione delle piante centenarie. Il recentissimo censimento sulla presenza di stambecchi e camosci nel Parco Prealpi Giulie mostra un notevole aumento degli ungulati. La colonia di camosci del Montasio, con 500 esemplari, è la più numerosa delle Alpi orientali. Mai così tanti esemplari di camosci e stambecchi nel Parco regionale delle Prealpi Giulie. Lo rilevano in questi giorni i censimenti eseguiti sui 2 ungulati che sono protetti all'interno dell'area naturale. Con il coordinamento e la supervisione dei faunisti Marco Favalli e Fulvio Genero, supportati operativamente dagli uomini del Corpo Forestale regionale e dai Carabinieri Forestali per il Tarvisiano, i monitoraggi hanno riguardato, per quanto attiene agli stambecchi, 3 colonie. Quella del Plauris, istituita nel 1990, era stata colpita diversi anni fa dalla rogna sarcoptica. Così il numero di esemplari era calato notevolmente, ma adesso si registra una ripresa con la presenza di circa 100 animali. La seconda è la colonia del Montasio Jof Fuart, istituita dal Corpo Forestale dello Stato. È quella più numerosa di tutte le Alpi orientali, con 500 esemplari in ottime condizioni di salute. Monitorata anche la colonia del Monte Canin, istituita invece dal Parco Prealpi Giulie e che conta oggi 200 stambecchi. Il camoscio invece, spiega il faunista Fulvio Genero, nel recente passato stava per estinguersi a causa dei massicci prelievi. Accadeva all'inizio degli anni 90 del secolo scorso. Con l'istituzione dell'area protetta e con un proficuo accordo raggiunto con le riserve di caccia locali siamo riusciti a reintrodurre, con un progetto di ripopolamento, 500 esemplari provenienti dalle Alpi marittime. Da allora la popolazione si è moltiplicata, arrivando a oltre 1000 esemplari. L'area naturalistica di gran pregio sotto il castello di Porcia, quello del Rio Bouillon, adesso accessibile a tutti, anche ai diversamente abili, grazie a un importante intervento di messa in sicurezza delle sponde. Aperta a Porcia la passeggiata sul Rio Bouillon dopo i lavori di sistemazione della sponda sotto il castello. Una nuova e comoda scala permette di accedere alla passeggiata dal centro storico e poi di uscire ad Anello su via dell'Agnesina in un unico tragitto. Il percorso, spiega il sindaco Marco Sartini, è adatto sia alle carrozzine per i bambini sia a quelle per i diversamente abili, che potranno accedere da via dell'Agnesina, dove abbiamo previsto un'area posteggio a loro dedicata. Lungo il tracciato nuove piazzole di sosta, nuovi punti luce e sono stati messi a dimora nuovi alberi e arbusti. È stata consolidata la sponda per prevenire fenomeni di erosione.
Abbiamo anche realizzato una piccola piazzola per far risalire le anatre, conclude Sartini. Siamo certi che i cittadini saranno soddisfatti del lavoro svolto, che ha migliorato e reso più fruibile per tutti un'area naturalistica di grande pregio. Cantieri aperti a Cormons per l'adeguamento del palazzo del municipio. Termineranno entro l'anno i lavori di messa in sicurezza e adeguamento antisismico della sede del Palazzo del Municipio di Cormons. Lo storico edificio Palazzo Locatelli, donato alla comunità dai conti Locatelli, è comunque agibile in tutti i suoi uffici senza alcun disservizio, spiega il sindaco Roberto Felcaro. Le opere, che prevedono anche il rifacimento di tutta la parte impiantistica, sono state cantierate grazie a un finanziamento di circa 800.000 euro, fondi erogati dalla Regione Friuli Venezia Giulia. E proprio in questi giorni, continua il primo cittadino, abbiamo ricevuto notizia di uno stanziamento di 2,5 milioni di euro, sempre erogati dall'ente regione per la ristrutturazione della palazzina comando di Via Gorizia, presso i Giardini della Pace, in seno a un progetto di recupero dell'ex area militare ben più ampio e che abbiamo già avviato. Torna dal 3 al 12 settembre la Scena delle Donne, il Festival internazionale di teatro che nel Friuli occidentale ospiterà spettacoli e workshop al femminile. 10 giorni al femminile sul palcoscenico, dal 3 al 12 settembre, la Scena delle Donne, il Festival internazionale di teatro giunto alla 17ª edizione, organizzato dalla Compagnia di Arti e Mestieri, proporrà nel Friuli occidentale spettacoli, workshop e conferenze, presente anche il concorso di teatro sul femminile rivolto ad artisti e artiste under 35. È la terza edizione del concorso La Giovane Scena delle Donne, che viene realizzato in diversi comuni della provincia, con Perno Pordenone, ma saremo anche a San Giorgio da Richenfelda, a Cordovado e a Prata, con proposte molto interessanti di giovani compagnie che abbiamo selezionato su 70 proposte che hanno partecipato al nostro concorso. Apertura e chiusura del festival sono legati all'omaggio a Dante Alighieri, gran finale il 12 settembre con Lella Costa e il suo Intelletto d'amore. Tra poco Sport FVG, dove si parlerà di calcio dilettanti, in particolare del caso Manzanese. Martedì la decisione sulla richiesta di ammissione all'eccellenza. A parlare il direttore generale della Pro Gorizia, che sta con il presidente arancione Fabbro e dice: scelta responsabile, se dovesse essere eccellenza non mi scandalizzerei. Quindi tra poco spazio alle notizie sportive, subito dopo la pubblicità. Grazie per l'attenzione e buona serata su Telefriuli.